L'assistenza agli anziani in Veneto è in crisi e i sindacati hanno deciso di agire. L'iniziativa è partita dalle segreterie FNP CISL e di SPI-CGIL WILP-WIL che hanno prodotto un dettagliato report sullo stato delle case di riposo in regione. La fotografia non è incoraggiante, carenza di posti letto, rette sempre più care, liste d'attesa infinite. I centri per anziani stanno diventando un paradossale privilegio per chi se li può permettere e vi trova posto. In prospettiva, vista la situazione demografica del Veneto, possiamo dire che la situazione non è rosea. Abbiamo dei posti letto che mancano, abbiamo una tariffa impegnativa che è unica. La cosa che ci tengo a sottolineare è che è stato un lavoro difficile e corposo che vogliamo venga valorizzato, come è stato valorizzato anche il primo documento che avevamo presentato nel 2022. Dall'analisi dei sindacati emergono tanti punti critici, ma uno dei più pesanti è il costo delle rette. Il monitoraggio ha riguardato 216 centri pubblici e privati, a fronte dei 286 presenti in Veneto. Con impegnativa la retta giornaliera oscilla da 44 a 146 euro, senza impegnativa dai 42 ai 168, costi proibitivi per molte persone. Ma ad avere la peggio sono gli anziani non autosufficienti. In Veneto se ne stimano circa 330.000. Dobbiamo anche dire che la stragrande maggioranza della popolazione non autosufficiente non è curata, assistita nelle case di riposo, o meglio nei centri di servizi, ma la stragrande maggioranza vive a casa. Quindi anche il tema della domiciliarità dovrà essere un tema ripreso in mano, discusso con la Regione. Alla luce della situazione evidenziata dal report, i sindacati hanno deciso di proporre alla Regione del Veneto una serie di misure urgenti. È necessario incrementare i posti letto, ridurre i costi delle rette e in generale venire incontro alle esigenze dei tanti anziani bisognosi. Il Veneto invecchia sempre di più e non è il momento di girarsi dall'altra parte. Le rette delle case di riposo devono essere sotto ogni punto di vista governate anche a livello regionale, in modo che non siano scaricate poi sulle famiglie, poi una dislocazione delle case di riposo del nostro territorio che siano omogenee. Poi abbiamo anche bisogno che ci venga garantita la copertura per quanto riguarda le impegnative, quelle che garantiscono i famosi 52 euro per le famiglie in caso di ricovero in casa di riposo, che sia garantita interamente la copertura per tutti quelli che sono assistiti all'interno delle case di riposo.